Piccolo scarafaggio ignorante, tu che sei una piccola scorreggia di grillo, non hai mai lavorato, non hai mai fatto un cazzo, scolaretto di merda, perché sei una capra ignorante, tu non hai mai fatto un cazzo, mai niente, sono voti veri, sono protesta di una parte d'Italia che è la parte d'Italia non produttiva, canta fatiche che non hanno mai fatto nulla della loro vita, nulla, quel bugiardo, quel fasullo, lui è una scorreggia di grillo, pezzo di merda, rotto in culo, di pezzi di merda, testa di cazzo, rotto in culo, mi scopi il cuore, rotto in culo, fidocchietto, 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 vaffanculo, muori, muori. Ogni giorno veniamo brutalmente attaccati dall'assessore alla cultura Vittorio Sgarbi. Come presidente del gruppo, come cittadina e come siciliana soprattutto, pretendo che Musumeci faccia ciò che aspettiamo da mesi, rimuoverlo. Adesso basta. Grazie. Grazie. Grazie.